Non so, più o meno quattro minuti fai? Quattro minuti sono tanti, mi bastano Sì, sì, va O comunque, da dove abbiamo iniziato? Sotto vi faccio un portale Oddio mio! Chico, ho fatto la stupidaggine No, Lion, che hai fatto? Sei morto? No, ma ho perso vita Sei bruciato? Sì È di brutto anche, eh No, male, male Il fuoco della lava non finisce più Cioè, no, guarda! Ho perso... No, non ci posso credere Lion, anche io Anche tu? No, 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 io sto soffrendo Ma sono sul pezzo Perché avevo il secchio nell'inventario E sono andato a tichi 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 Non ci credo Però, c'ho il feo, c'ho l'oro, dai Faccio, mi faccio la mela Non dovevo tenere il secchiello Ok, vabbè C'è, c'è, c'è